Buonasera a tutte e a tutti. L'Istituto Gramsci ha partecipato in vario modo e con varie iniziative a questa importante data, l'80° della liberazione, con varie iniziative, e quella odierna rientra in queste iniziative. Si tratta, a parte quello che è successo ieri, cioè c'è stato un seminario in generale sulla storia, sullo scrivere la storia. E oggi noi discutiamo di un libro importante sulla Resistenza, opera di vari autori, ma con un coordinamento che non lascia fuori nessun aspetto della Resistenza. Cioè la Resistenza è analizzata in tutti i suoi aspetti, anche in quelli meno epici, che meno si prestano a una idealizzazione, a una narrazione epica. La Resistenza così com'è, cioè la Resistenza così come è stata, non come e poi viene narrata. Questa è una prospettiva molto importante, e devo dire che anche se la Resistenza si narra così come è stata, cioè in tutti i suoi aspetti, si tratta di un fenomeno complesso, di un fenomeno che comportò lutti e stragi di tutti i tipi, anche se si racconta così, non si toglie alla Resistenza il carattere di data cruciale, di evento, di cesura fondamentale nella storia d'Italia. La storia d'Italia è cambiata in seguito a questi eventi, e il libro ricostruisce benissimo questi aspetti, la Resistenza in tutti i suoi momenti, in tutte le sue caratteristiche, e per questo ringraziamo i nostri ospiti, il professore Peli e il professore Focardi. È un cognome difficile perché è un cognome nordico. Peli è molto più meridionale. Sì, santo e ricco, come si diceva, cui si è aggiunta Chiara Colombini dell'Istoretto di Torino. Le ringrazio per essere venuti e auguro buon lavoro. Buonasera a tutte e tutti, pure se sono nel comitato scientifico dell'Istituto Gramsci, ci tengo a ringraziare l'Istituto Gramsci, non per ringraziare ovviamente il sottoscritto, ma per ringraziare il personale che fa vivere questo posto e che lo fa vivere anche grazie alle 1000 iniziative che prende autonomamente e ai progetti che porta avanti anche per l'80° della Resistenza, con la valorizzazione dell'archivio. C'è un progetto per la valorizzazione di 2 fondi, essenzialmente quello di Pompeo Colaianni e quello dell'Ampi di Palermo. Sono qua dietro nell'archivio. 2 parole, anche perché il mio è solo un ruolo di coordinamento. Questo libro essenzialmente lo dichiarano sin dall'inizio i curatori nell'introduzione. Vuole tornare a porre l'attenzione sull'aspetto della lotta partigiana per come si è data concretamente. Si divide in 3 parti. Uno è il combattere, l'altro il vivere e l'altro è il narrare. Ovviamente non sono 3 momenti, non sono 3 momenti che possono essere separati, perché ovviamente i partigiani per poter combattere devono vivere, e mentre combattono e vivono hanno anche
come dire, una funzione di testimoni narratori nel momento in cui lasciano delle tracce scritte fondamentali. Solo per darvi il combattere prevede ovviamente un primo capitolo come dire, sull'andamento della guerra partigiana di Luca Baldissara, poi i nemici dei partigiani, perché è importante, abbiamo capito da un po' di decenni che per studiare i partigiani bisogna anche studiare i nemici dei partigiani, con un saggio di Amedeo Osti Guerrazzi. Poi abbiamo Eric Gobetti, sempre nella sezione del combattere con i partigiani italiani all'estero, e ovviamente sono principalmente i militari che si trovano, per esempio, nei Balcani, e che decidono o che si trovano nella situazione, o più che altro entrambe le cose, che si trovano in una situazione che li porta anche a decidere di partecipare alla guerra partigiana. E poi ovviamente il ruolo dell'esercito nella resistenza, le donne nella resistenza. Questi due saggi, uno è di Niccolò Dalio, l'altro è di Maria Teresa Sega. E poi ovviamente i merito, dico ovviamente perché qui ci siamo occupati del tema nel 2017 con un convegno che poi è sfociato 2 anni dopo in un volume, I siciliani nella resistenza. Allora c'era anche Santo Peli quella volta in questo libro. La resistenza nel meridione e i meridionali nella resistenza è un tema affrontato da Isabella Insolvibile. Poi c'è la parte del vivere, e qui abbiamo Santo Peli con un saggio, come dire, che problematizza, come dire, in verità problematizza la guerra partigiana tout court, attraverso la lente del rifiuto della guerra. Poi Chiara Colombini con Non un esercito di santi, vissuto e passioni della guerra partigiana. Francesco Fusi con un altro saggio sul vivere da partigiani nei 20 mesi, la sporca guerra del partigiano, alimentazione, salute e territorio. È chiaro che vi rendete subito, ho voluto fare questo piccolo excursus perché dagli argomenti voi capite quello con immediatezza, quello che ha detto il presidente Nicosia, cioè del fatto che questo libro vuole come dire, con immediatezza entrare nella resistenza per come si è fatta, senza retorica essenzialmente, perché se si va a vedere la sporca guerra del partigiano già è chiaro, no? Poi un capitolo sull'antifascismo e ovviamente sul rapporto tra guerra partigiana ed antifascismo. Bruno Maida con un saggio sulle scuole per ex partigiani a partire dal 45. È un'esperienza interessantissima che ha la sua auge nei primissimi anni. Poi già nel Q48 entra in crisi, ma l'ultimo convitto della rinascita, così si chiamavano, chiude, ho letto, nel 1975 a Milano. E poi abbiamo il racconto della resistenza, e quindi Gabriele
Pedullah, che ci parla di narrativa, poesia, cinema, Nicola La Banca, che fa un'analisi della storiografia sulla Resistenza, Mirko Carrettieri, che analizza il tema centrale della violenza nella guerra partigiana, Andrea Tappi con un'analisi dei manuali scolastici, e poi per ultimo, ma non per questo meno importante, anzi, Partigiani, patrioti, martiri, le memorie pubbliche della Resistenza di Filippo Focardi e Alessandro Sant'Agata. Allora, mi taccio brevemente, solo voglio fare delle piccole domande, poi vedete chi vuole rispondere a chi e nell'ordine che preferite. Incominciamo dalla fine. La memoria pubblica. Questo saggio spiega con una chiarezza strabiliante, sì, come a seconda delle differenti fasi della nostra storia dopo il 45, la memoria pubblica della Resistenza cambi, perché ovviamente lo sappiamo tutti, la memoria è un prodotto del presente. Ognuno di noi per esempio ha una memoria della Resistenza in questo istante, anche se nessuno di noi ovviamente ha partecipato agli eventi, e soprattutto questa memoria della Resistenza che ognuno di noi ha, cambia nel tempo. Io ho una memoria della Resistenza che all'oggi non è sicuramente quella che avevo 20 anni fa. Il problema della memoria pubblica è fondamentale sin dall'inizio, perché è un elemento fondamentale per cercare di creare, è un ingrediente fondamentale per cercare di costruire una nuova identità democratica. E il saggio fa vedere come c'è un chiaro cambiamento dagli anni 50, quando la lotta partigiana con il centrismo è oggettivamente, e con la guerra fredda, è oggettivamente messa sotto processo. Negli anni 60 c'è chiaramente un cambiamento legato soprattutto alle giovani generazioni, no? che recuperano la Resistenza per utilizzarla come orizzonte per il futuro. E poi l'incontro con il terrorismo, anche se uso questo termine ma non è tanto corretto, ma insomma. E poi la crisi degli anni '80 e il declino oggettivo a partire dall'89. Ecco, a Filippo e anche a Chiara e a Santo chiedo qual è lo stato dell'arte in materia di memoria della Resistenza oggi. Poi approfittando del fatto che qui c'è Chiara, ovviamente una domanda a partire dal suo saggio. Il saggio va a indagare il vissuto e le passioni della guerra partigiana, prendendo in considerazione essenzialmente le testimonianze documentarie prodotte nei 20 mesi essenzialmente. E allora inizia appunto con una citazione di Nuto Revelli, che dice che bisogna raccontare la guerra partigiana per così com'era, e Chiara cerca di farlo e ci riesce facendo vedere
la limitatezza degli orizzonti che caratterizza i protagonisti che sono immersi negli eventi, l'importanza di quelle che lei chiama le disposizioni d'animo che determinano l'atteggiamento che varia anche nel corso dei 20 mesi dei differenti attori. E poi alla fine dice: osservare il durante della guerra partigiana con tutte le sue asprezze permette di scavare nel modo con il quale avviene e con cui viene vissuto il passaggio del singolo al collettivo, organizzativamente, militarmente e politicamente, senza arrivare però a risposte esaustive. A quel processo ci si avvicina per approssimazione, perché è dato dall'irriducibilità dei percorsi di vita, dal complesso delle motivazioni degli individui, dalle trasformazioni che ciascuno di essi conosce nel corso dei mesi, che a loro volta si inseriscono intersecandosi nella trama collettiva e meravigliosa, è una citazione, che la resistenza è. Ecco, a Chiara chiedo se, ma anche ovviamente a Filippo e a Santo, qualche esempio, qualche caso di emblematico di passaggio dal livello singolo a quello collettivo. Il saggio di Santo, che fa sempre parte della sezione Vivere, vede come alla base come dato unificante di tutte le italiane e di tutti gli italiani nei 20 mesi, nell'ultima fase della guerra, il dato che unifica le più disparate, come dire, situazioni che si vengono a creare nel paese, ma anche fuori dal paese, con i militari che stanno nei differenti fronti. C'è una frantumazione, perché ovviamente il paese è diviso, eppure il dato unificante è quello del rifiuto. C'è un dato unificante che è rappresentato dal rifiuto della guerra. E allora lui ci fa ben vedere come da questo dato unificante, però a seconda dei contesti che cambiano, si producono effetti estremamente differenti, perché al nord e al centro-nord il rifiuto della guerra attraverso un processo può portare alla guerra partigiana, e poi questa guerra partigiana nel corso dei 20 mesi può portare ad un processo di politicizzazione in senso antifascista, ma questo stesso rifiuto della guerra in Sicilia, nel contesto della Sicilia che non vive se non per poche settimane l'occupazione tedesca, e non c'è la possibilità che si sviluppi nessuna guerra partigiana, il rifiuto della guerra, andandosi ad inserire in tutt'altro contesto rispetto a quello del centro-nord, ovviamente ha effetti che vengono interpretati anche in maniera completamente opposta, perché abbiamo per esempio il fenomeno del non si parte, che verrà poi da subito etichettato come effetto come conseguenza
delle trame e separatiste e neofasciste. Noi sappiamo che i separatisti e i fascisti c'entrano, se ne approfittano ovviamente di quello delle proteste che avvengono, che prendono il nome del non si parte, ma non sono questi soggetti i protagonisti, ma è, come dire, gente la più varia che esprime il proprio rifiuto per la guerra. Ecco, io chiedo a Chiara, a Santo e a Filippo, noi che, come dire, abbiamo iniziato a studiare da una decina d'anni con una certa costanza i meridionali nella resistenza, la resistenza nel meridione, la guerra partigiana fatta dai siciliani al nord, che, diciamo, in quale contesto di significato secondo voi dobbiamo porre questi studi di fronte a un contesto che è unificato essenzialmente dal rifiuto della guerra? Basta, mi taccio perché mi sa che ho parlato troppo e grazie. Rispondiamo con ordine, disciplinati. Rispondiamo con ordine inverso, nel senso, funziona se che partiamo dalla memoria, quindi dall'ultima cosa. Tu hai posto una domanda quasi impossibile da rispondere: lo stato dell'arte, molto difficile verificare lo stato dell'arte. Beh, prima di cominciare intanto però permettimi anche a me di ringraziare, non lo faccio così per formalismo, ma perché davvero sono contento di venire qui a Palermo, di essere stato invitato dall'Istituto Gramsci, quindi da te e dall'Istituto, è un'occasione molto, molto bella. Io partirei dal titolo per capire un po' anche come si pone questo libro all'interno della questione della memoria e della resistenza. Vi faccio una piccola confessione: noi non volevamo mettere nel titolo resistenza. La proposta mia e di Santo era la guerra, quello che è il sottotitolo, la guerra partigiana in Italia 43-45, perché l'obiettivo fondamentale era e resta di riportare l'attenzione degli storici e, diciamo, di chi si interessa comunque in generale della resistenza sulla guerra partigiana. Perché abbiamo avuto quest'idea? Perché già 10 anni fa, cioè in occasione non di questo anniversario, non dell'80°, ma del 70°, ci aveva colpito il fatto che si era tornati a parlare in positivo di resistenza, ma dando un'accezione molto larga, molto estensiva della resistenza, delle resistenze. Era in sostanza il discorso che hanno fatto i Presidenti della Repubblica, no? Prima Ciampi, poi Napolitano, infine Mattarella, che hanno difeso la resistenza che negli anni 90 era stata fortemente criticata, no? Dai governi di centrodestra. Lì sì era stata una critica super radicale. Vi ricordate dai libri di Panza che parlava dell'orgia di sangue finale contro i poveri fascisti che si erano arresi, addirittura ad altre questioni che l'opinione pubblica italiana non ha percepito ma che sono state fondamentali. I governi Berlusconi fino al 2011 hanno chiesto in Parlamento l'abolizione del 25 aprile e la sostituzione del 25 aprile con il 18 aprile. 18 aprile 48, la vittoria della DC contro il fronte social comunista, come se quel 18 aprile fosse il vero inizio della democrazia in Italia, non il 25 aprile, non la fine del fascismo, ma la sconfitta del pericolo rosso. Ecco, quindi capite, sono delle richieste eversive, erano delle richieste eversive della memoria della resistenza e dell'antifascismo. Rispetto a questo,
prima Ciampi, poi Napolitano e poi Mattarella con un tocco particolare, poi magari diremo, hanno difeso la memoria della Resistenza. In che modo però? Cioè veicolando quale narrazione della Resistenza? Prendiamo Ciampi, una narrazione nazionalpatriottica, la Resistenza come unione di popolo e forze armate, quegli episodi, no, la difesa a Roma, Porta San Paolo, Piombino, in cui civili e militari si sono uniti contro i tedeschi. La riscoperta dell'elemento militare, la visita a Cefalonia famosa. Cefalonia non è vero che non se n'era mai parlato, se n'era parlato e come, ma ne aveva parlato tantissimo anche il Partito Comunista. Se voi prendete l'unità nel 1945 è come se parla di Cefalonia. Però ecco, non era diventato un luogo della memoria della Resistenza come altri. Insomma, Ciampi quindi va a Cefalonia, dice ponendosi in prima persona, no? Perché anche lui era stato militare e aveva fatto la scelta a favore di Badoglio e del re. Noi che interrogammo la nostra coscienza, usa il noi, no? Quando si rivolge. E quindi reinserisce a pieno titolo nella Resistenza quella dei militari, Cefalonia, gli internati militari. Poi allarga ancora la Resistenza senza armi. E quindi sì, chi ha preso le armi, partigiani, militari, ma soprattutto donne, uomini, sacerdoti che hanno aiutato gli ebrei perseguitati, che hanno aiutato i soldati italiani dopo l'8 settembre che scappavano. Cioè questa visione molto allargata, no? Quindi noi come storici, anche Nicola Labanca nel contributo di questo volume, parla di un allargamento del perimetro della Resistenza, quindi allargata, e però allo stesso tempo cosa abbiamo notato con Santo? È che cambia completamente il baricentro. È più larga, ma il baricentro non sta più nei soggetti storici che materialmente hanno fatto, usiamo pure il termine resistenza, cioè i partigiani e i partiti del Comitato di Liberazione Nazionale che hanno organizzato quella lotta. I partigiani ci sono ancora, sì, ci sono, non è che scompaiono, ma sono uno dei tanti attori di questa resistenza allargata. I partiti del CLN quasi scompaiono nelle narrazioni, soprattutto di Ciampi. Ecco, allora da questa percezione, già allora scrivemmo un articolo 10 anni fa su una rivista spagnola, è da lì che siamo riportati, quindi con l'intenzione di riportare all'interno del discorso pubblico, volendo della memoria pubblica, i fari, l'attenzione sulla guerra partigiana. E tu dicevi lo stato dell'arte. Intanto diciamo una cosa, faccio proprio, se la faccio semplice, già quello che vi ho detto significa che rispetto alle critiche radicali che erano state portate alla memoria della resistenza e dell'antifascismo negli anni 90, primo governo Berlusconi, governi Berlusconi negli anni 2000, la resistenza in qualche modo e l'antifascismo è stato difeso, ha trovato un argine, innanzitutto anche un argine istituzionale nella Presidenza della Repubblica, no? Quindi non siamo più a parlare sui giornali dei crimini dei partigiani. Certamente se voi prendete, non so, Casa Pound, ancora torniamo a parlare dei crimini partigiani, ma nel discorso pubblico questo non è più così centrale. E quello che avevamo notato noi proprio 10 anni fa è che era stato il giornale che a un livello culturalmente più elevato era stato il paladino della campagna revisionista contro la resistenza, ovvero il Corriere della Sera, che ospitava gli interventi di Galli La Loggia e tutti questi, 10 anni fa a farsi invece portavoce con Aldo Cazzullo, devo dire, di una visione positiva della resistenza che era quella però che si diceva ecumenica, allargata, edulcorata se volete e così via. Ecco, quindi la critica radicale è stata rintuzzata. Il 25 aprile continuiamo a festeggiarlo e non festeggiamo il 18 aprile. Però certo qualcosa è cambiato, delle evoluzioni ci sono state. Quali? Intanto appunto noi, l'interesse nostro sarebbe ritornare a parlare proprio della guerra partigiana e diciamo, di cosa ha reso possibile questa guerra partigiana. Poi direi, ora così quando mi hai fatto la domanda pensavo un pochino a quali possono essere le novità nel dibattito pubblico. Ma io direi intanto, grazie anche qui, allora metto in mezzo anche lei, qui a Chiara Colombini, grazie anche agli storici
c'è un'attenzione rinnovata alla dimensione internazionale della resistenza, cioè il fatto che nella resistenza italiana non abbiano combattuto solo italiani. C'è questo saggio anche nel nostro volume, ci sono almeno 15.000 partigiani stranieri, soprattutto russi, ma poi jugoslavi, ci sono molti disertori tedeschi ed austriaci, greci e così via. Ci sono alcuni, la storiografia ha posto l'attenzione anche su alcuni combattenti di origine africana. Questo è interessante perché io mi pongo allora con gli occhi di un nuovo italiano, un ragazzo nato qua che viene dal Marocco, viene dalla Tunisia o da altri paesi. Quindi come guarda, cosa gli dice a lui l'esperienza della resistenza? Probabilmente gli dice qualcosa di più se è presente questa dimensione internazionale, di una lotta che non è solo per la patria, per la liberazione della patria, no, c'è qualcosa che va oltre. In qualche modo viene recuperata quella dimensione di guerra civile europea della seconda guerra mondiale, di cui parlavano tranquillamente allora, bellissimi testi, azionisti, io mi ricordo alcuni passaggi della stampa azionista, ma non solo, tutti. Cioè, stiamo combattendo in tutto il mondo, no? In Europa in particolare, ma se vogliamo in tutto il mondo, contro il nazifascismo, per dei valori della democrazia che magari possono essere anche diversi, ma che sono i valori della democrazia contro quelli invece del totalitarismo fascista. E questa è una dimensione che probabilmente ancora può essere capita. Per ora siamo a un livello, direi, della storiografia che ha una sensibilità nuova e riporta l'attenzione su questi aspetti, ma potrebbe essere importante. Poi altre due cose, e poi passo subito la parola a loro. Vi dicevo Mattarella. Mattarella ha ripreso quella dimensione corale della resistenza propria di Ciampi e di Napolitano, però con alcuni aspetti specifici. Se prendete i discorsi di Ciampi e Napolitano, non trovate la parola antifascismo, quasi non ricorre, no? È un giochettino e fate facilmente, se andate sul sito del Quirinale ci sono tutti i discorsi dei presidenti in PDF, mettete una barra potete fare una ricerca, mettete la parola antifascismo e vedete cosa vi viene fuori. Io ho avuto una studentessa ora molto brava che fa queste cose computazionali, analisi e mi ha dato lo stesso risultato, facendo una cosa quindi scientifica. Io l'avevo fatto un po' così, ma lei invece ha fatto proprio un esame ed è impressionante. Cioè Napolitano è ritornato a parlare non solo di resistenza, ma di antifascismo, quindi valore fondante dell'antifascismo. Questo è importante perché Mattarella, cosa ho detto? Perché Napolitano? No, Napolitano mai. Sia chiaro. No, avevo detto, volevo dire Mattarella, no, l'avevo detto prima, si vede stavo pensando a un'altra cosa. Ecco, Mattarella ha riportato l'attenzione sul valore fondante dell'antifascismo facendo un passo in più sostanziale rispetto a Ciampi. Sottolineando il carattere di cesura della resistenza rispetto a tutta la storia italiana pregressa, non solo rispetto al fascismo, ma rispetto anche alla storia dell'Italia liberale. Mi sembra il Presidente all'inizio aveva parlato di questo aspetto, cioè la resistenza è una cesura. Ecco, in Ciampi questo non era presente, insisteva molto sulla continuità nella storia italiana, cioè il passaggio da risorgimento, no, i valori della libertà, eccetera, che lui i punti di riferimento ai Ciampi erano Mazzini e Croce, la religione e la libertà di Croce e il carattere europeistico, no, del nazionalismo, patriottismo italiano mazziniano. Io amo la mia patria perché amo tutte le patrie. Quindi risorgimento, prima guerra mondiale intesa in senso molto tradizionale come ultima guerra, no, di indipendenza nazionale. Resistenza come secondo risorgimento, poi c'era la dimensione europea che già era presente nel risorgimento mazziniano e che si invera dopo la seconda guerra mondiale nell'Unione Europea, eccetera, però era una linea di continuità. Ecco, invece Mattarella mette l'accento sulla rottura della resistenza. Quello che nasce dopo, la nostra Repubblica, la nostra democrazia, è qualcosa di completamente diverso rispetto a quello che c'era prima, non solo rispetto al fascismo, ma rispetto anche all'Italia liberale. Questo elemento, poi l'altra cosa, questo è importante, così come Mattarella ha anche provato a riallineare la memoria dell'antifascismo e della resistenza e la memoria della Shoah, perché in precedenza, queste sono dinamiche che studiamo,
la memoria della Shoah aveva, come dire, pervaso gli spazi, no? Qualcuno in maniera un po' drastica, come De Luna, ha detto che la memoria della Shoah ha proprio eroso lo spazio della memoria dell'antifascismo. Qui noi abbiamo idee diverse negli storici sull'erosione o non erosione, però non c'è dubbio che il peso specifico della memoria della Shoah, no, abbia pesato molto. Tant'è che vi faccio l'esempio, prima per criticare Napolitano in questo caso, ma non per criticare, per darvi un'idea. Napolitano, intervenendo per un 25 aprile, mi sembra nel 2014, quindi in occasione della festa della liberazione, parlando delle fosse ardeatine, che è uno dei luoghi della memoria classici, no? dell'antifascismo e della resistenza, aveva definito il massacro delle fosse ardeatine come espressione di violenza antisemita. Le fosse ardeatine, 335 morti, 75 ebrei, ma tutti gli altri non ebrei. Non lo puoi definire espressione di violenza antisemita. Lo definisci perché culturalmente sei in una situazione, in una memoria culturale in cui predomina la Shoah. E allora anche le fosse ardeatine diventano un massacro antisemita. Questo lo pensano anche i ragazzi nelle scuole. C'è un'indagine di Alessandro Portelli per il libro, appunto, l'ordine è già stato eseguito, i suoi studenti a Roma, se gli chiedi chi sono le vittime fosse ardeatine, gli ebrei. Ora, ecco, su questo piano Mattarella ha rimesso le cose un po' in ordine. Certo, ha dato spazio, figuriamoci, no? la Segre, memoria alla Shoah, ma ha ad esempio sottolineato che la colpa del fascismo non è solo quella di aver introdotto leggi razziali, è quella che è stata fin dall'inizio una dittatura terribile. E l'ultima cosa, ciao Tommaso, forse e chiudo su questa perché sempre più siamo in un quadro non solo nazionale ma ed europeo e questo quadro europeo, l'influenza del quadro europeo comincia a essere sempre più rilevante anche in Italia. Di quale resistenza si parla in Europa? Allora, nei documenti europei la parola antifascista non esiste più. La trovate fino agli anni 90, poi non esiste più. Era centrale, se voi prendete risoluzione del Parlamento europeo nell'85 in occasione del quarantennale alla fine, è antifascismo, antinazismo, adesso non c'è più. L'orientamento, la direttrice di fondo è l'antitotalitarismo. I due pilastri della memoria europea sono la memoria della Shoah e il paradigma antitotalitario, cioè l'equiparazione dei crimini del comunismo ai crimini del nazismo. Ovviamente una cosa fortemente spinta dai paesi dell'Europa orientale, dai paesi baltici, eccetera. Io sono stato quest'estate a fare un giro nelle repubbliche baltiche, hanno dei magnifici musei nazionali in cui ci va un sacco di gente. Ci sono i partigiani lì? Sì, ci sono. Sono come li chiamano, i Brothers of the Sherwood, i fratelli della foresta, sono quelle migliaia di lituani, lettoni ed estoni che dal 45 al 52 hanno combattuto contro i sovietici nelle foreste e poi sono stati sgominati da Stalin anche con mezzi durissimi. Nel 49 Stalin deporta 150.000 lituani. L'attuale responsabile della politica estera europea è una lituana, su posizioni durissime contro Putin, ma insomma non mi stupisce, la sua famiglia è stata deportata, una di quelle è stata deportata. Allora, in Europa quella è la resistenza. C'è una risoluzione del Parlamento europeo, quella famosa del 19 settembre del 19, sull'importanza della memoria per il futuro dell'Europa, in cui dice un sacco di cose, appunto, dobbiamo celebrare il 23 agosto, oltre al 27 gennaio. Che è il 23 agosto? Infatti noi non lo sappiamo. Il 23 agosto è la data fondamentale per tutti i baltici, per tutti i polacchi. È il 23 agosto 1939, patto Ribbentrop-Molotov, quando, secondo loro, i due totalitarismi gemelli, quello nazista e quello sovietico, si sono spartiti l'Europa. No? Quindi, per esempio, in questa risoluzione si dice che dobbiamo celebrare il 23 agosto, però si dice anche un'altra cosina, che mi ha un pochino preoccupato, si dice che si deve celebrare, cos'è ora, mi sfugge, 24 maggio, 25 maggio, la giornata degli eroi della lotta contro i totalitarismi. L'eroe di riferimento, lo si dice nero su bianco nella risoluzione, è Witold Pilecki, un ufficiale dell'armata polacca che prima combatte contro i nazisti, poi sfugge ai nazisti, torna a Londra, dove c'è il governo polacco in esilio, finita la guerra nel 1945, torna in Polonia per combattere contro il governo sovietico comunista
e viene arrestato, processato e fucilato dai comunisti nel 1948. È lui il punto di riferimento per l'Europa. Quindi l'Europa ci sta dicendo, sì, c'è una resistenza, dobbiamo ricordare, ma era una resistenza antitotalitaria, di chi ha combattuto sia contro i nazisti sia contro i comunisti. Quindi capite che per noi che abbiamo una storia completamente diversa, dove il Partito Comunista è centrale nella resistenza, ma anche nella difesa della Costituzione in varie fasi storiche uscita, no? Ci siamo un po'. E guardate, ora per dirvi, questa roba che vi dico della risoluzione del 19 non è una roba che non ha influenza in Italia. La destra italiana si riferisce costantemente a quella risoluzione. La destra italiana, ad esempio, ha chiesto che venga estesa alle foibe la legislazione antinegazionista che il Parlamento ha introdotto nel 2016 per punire chi nega la Shoah. Dice, negate la Shoah? Ma allora vi prendete fino a 3 anni di carcere, questo dice la legge, si possono comminare fino a 3 anni di carcere. Va bene? Allora la stessa cosa deve valere anche per chi nega le foibe. Come ci dice la risoluzione europea del 2019. Ecco, allora, da un lato, per chiudo, se no la faccio troppo lunga, quindi da un lato questa memoria della resistenza e dell'antifascismo è stata difesa rispetto ai tentativi di scombussolarla degli anni 90. È stata difesa accentuando una dimensione però nazional popolare, un po' patriottica, eccetera, che a noi ci piace fino a un certo punto. Abbiamo provato a riportare l'attenzione sui partigiani. Dall'altro lato siamo in un contesto europeo che invece è ancora più problematico perché spinge per una lettura antitotalitaria. In tutto ciò aggiungo qualche barlume però di novità c'è. Ci sono dei giovani che in nome dell'antifascismo interpretato come gli piace a loro, insomma, appunto, si rifanno alla resistenza, si rifanno all'antifascismo, magari mobilitandosi per Gaza, però ecco, di nuovo è, come dire, è un patrimonio che ancora viene attualizzato, utilizzato politicamente. Mi fermo qui, non so se ho risposto alla tua domanda, ma insomma. Allora, buonasera a tutti, scusate il ritardo, ma si sono messi insieme. Ero alla Pantera, sì. A proposito di riattualizzazione della memoria, come dire, provo a dire alcune cose. Allora, parto dall'ultima suggestione dell'intervento di Filippo, perché poi secondo me è interessante anche per dire, mi aiuta forse a ragionare su quello che nel libro c'è e forse anche su quello che nel libro, che ho apprezzato molto, non c'è, però l'ultima suggestione è interessante sulla questione della memoria, perché tu dicevi, ovviamente a livello europeo abbiamo questa torsione ormai rispetto alla memoria della Seconda Guerra Mondiale, cioè la Shoah e la memoria della Shoah come elemento assolutizzante, di mare assoluto, però l'elemento interessante è una memoria in cui però un evento che ha le sue radici storiche nella storia dell'Europa, nel contesto europeo, come dire, viene assunto come male assoluto, ma anche in realtà esternalizzato in un certo senso. Cioè quella cosa lì viene in qualche maniera ridotta a qualcosa che oggi diventa solo ed esclusivamente la difesa di Israele, quindi neppure della memoria della diaspora ebraica in tutti i suoi elementi. Lo dico perché anche proprio qui in istituto abbiamo ragionato molto su questi temi nell'ultimo periodo. Seconda cosa molto interessante, la torsione verso questa dimensione antitotalitaria, quindi la doppia memoria che è negazione del crimini del fascismo, ma anche ovviamente accusa al comunismo, e il problema che pone invece allo studio del fenomeno della resistenza come fenomeno storicamente inteso, perché la componente comunista, sì, tanto nell'Europa occidentale, ma in realtà per certi versi anche nell'Europa orientale, in maniera molto contraddittoria, ma sicuramente c'è ed è importante. Però quello che mi sembrava interessante è che quello che viene cancellato con cioè che finché critichiamo gli elementi negativi dell'Unione Sovietica
siamo anche tutti d'accordo. Il problema è che mi sembra che questo taglio antitotalitario è funzionale invece a cancellare, come dire, quella riflessione sui diritti sociali e sull'idea della cittadinanza, che invece era un portato storico, diciamo un portato dell'antifascismo storico come elemento di ragionamento. E fermo restando, come poi anche si spiega bene nel libro, che noi non possiamo meccanicamente legare i due fenomeni, però indubbiamente l'esperienza partigiana, il movimento resistenziale nelle sue differenziazioni, come dire, danno un contributo importante affinché quella, diciamo, riflessione teorica entri dentro i sistemi, diciamo, costituzionali, quindi si trovi una sintesi giuridico-politica di tipo formale di alcuni concetti. Allora l'elemento secondo me da cui partire è questo punto qui, cioè questa cancellazione del contenuto sociale del fascismo e della lotta partigiana, inteso come movimento di rinnovazione, di rinnovamento, di cambiamento, di trasformazione della società, che si manifesta storicamente in quei periodi, sia pure da parte di minoranze, però di minoranze significative che prendono le armi, che incidono, eccetera. Quindi, come dire, fosse solo la critica all'Unione Sovietica, uno potrebbe pure dire vabbè, certo, non è che ci piacciono quei regimi, però in realtà qui il meccanismo, secondo me, la cancellazione della memoria antifascismo resistenza è proprio funzionale alla cancellazione di questi diritti. Lo dico perché questo ci permette di ritornare sull'altro punto su cui chiudevi, che è, come dire, il racconto nazional patriottico del fenomeno resistenziale. Perché parto da questo? Faccio un po' cortocircuito rispetto forse al modo in cui il libro è costruito, perché poi in realtà la riflessione sulla memoria la trovate nella terza parte del libro. No, però è utile perché mi sembra chiaro che sia anche come dire, il vostro fuoco polemico, l'oggetto, conoscendo Santo indubbiamente, ma anche Filippo, diciamo, no? Cioè questa immagine canonizzata della resistenza, questa immagine, come dire, eroico-militare gloriosa, che poi significa giocare tutto su, in qualche maniera, uno stilema tradizionale, no? Giovani, maschi, adulti, anche se ci sono le donne, anche se ci sono gli stranieri, però vabbè, l'elemento cruciale è la rinascita della patria, la ricostruzione dello Stato. Quindi anche una, diciamo, canonizzazione, monumentalizzazione di quell'esperienza che in qualche maniera, se nei decenni tra il 50 e il 70, con diverse fasi legate ovviamente alla trasformazione del sistema politico italiano, aveva subito delle mutazioni, ma grosso modo si strutturava intorno ai partiti, quando i partiti non ci sono più, cioè, diciamo, tutta questa parte è ricostruita appunto nel saggio di Filippo e di Alessandro Sant'Agata, quando i partiti non ci sono più recupera questo epos, diciamo, nazionale. E mi sembra che questo sia il fuoco polemico, perché il punto di partenza della ricerca è che quell'immagine in qualche maniera non restituisce, come dire, il farsi anche accidentato invece del fenomeno partigiano. Quindi una nazionalizzazione di tipo patriottico di una memoria che alla fine ricostruisce l'immagine di una linearità di schieramenti, di comportamenti, eccetera, che soprattutto nel momento in cui scompaiono le grandi culture politiche in qualche maniera viene vista come evidentemente la sola immagine spendibile. Questa è un po' l'operazione che fa Ciampi, in qualche maniera riproponendo, mi sembra che voi diciate due cose interessanti. Questa cosa come dire, non funziona più, diventa una retorica che non può essere, che non parla, e ovviamente soprattutto non risponde alla veridicità del fenomeno storico. Questa terza parte mi sembra che insistiate, diciamo, se proviamo a dare una lettura d'insieme, perché questo è un libro composto da tanti e diversi saggi, quindi ci sono anche, diciamo, cioè una lettura generale, poi ci sono anche delle posizioni specifiche, però la terza parte, questa, diciamo, sulla memoria, forse ha questo tema, cioè che in qualche maniera è molto evidente nel saggio
dedicato a come i manuali di storia degli ultimi anni raccontano la Resistenza, questa monumentalizzazione è passata, cioè se ne parla poco, se ne parla in maniera, diciamo, non se ne parla tantissimo. Quando se ne parla però con una serie anche tutto sommato di imprecisioni, però soprattutto se ne parla sotto quest'unico stilema, quasi che nella, diciamo, dimensione dell'educazione civica lì, perché in qualche maniera parliamo di manuali, ma anche nella retorica pubblica, questa sia l'unica immagine oggi spendibile. Allora, paradossalmente, questo nel momento in cui invece, diciamo, se vogliamo almeno prendere come spartiacque il libro di Pavone, siamo agli inizi degli anni 90, ma tutta anche una riflessione storiografica molto ampia e articolata, questa immagine così irenica in un certo senso noi sappiamo essere saltata. Allora mi sembra che il cuore del libro sia appunto la parte centrale, vivere, che in qualche maniera prova invece a restituire il farsi del fenomeno resistenziale scrostandolo da tutto questo apparato, questa sovralettura. Il saggio di Santo dichiara, ovviamente dico questo perché sono qui accanto a me, non è vero, no, lo penso, lo penso che siano centrali ed è il momento per cui ve lo propongo, però il saggio di Santo, guerra partigiana e rifiuto della guerra, e non un esercito di santi, vissuta e passione della guerra partigiana di Chiara Colombini, pongono due questioni centrali. Santo ci ricorda che in realtà per leggere tutto il fenomeno partigiano dobbiamo appunto dobbiamo partire dal contrario dell'epos patriottico, perché è la guerra che in realtà, come dire, produce una dissoluzione dei legami tra come dire, proprio tra i maschi in armi, in primis, ma non solo, e il progetto imperiale del fascismo, ma in realtà quella crisi del fascismo si porta proprio dietro, come dire, proprio il fatto che non è più legittimo morire per la patria, non si combatte per quella, e questo riguarda la patria fascista, ma mette fortemente in discussione qualsiasi idea di patria. E infatti saggio importante perché riunifica da questo punto di vista le due parti del paese che sono, diciamo, divise dalla situazione militare, cioè questa dissoluzione del legame appunto con la patria e il rifiuto della guerra come elemento che tiene insieme i due no. I no, diciamo, la diffusione del rifiuto della leva nel sud con, come dire, l'analogo rifiuto della chiamata alle armi delle RSI fatto al nord, e che in qualche maniera Santo ci insiste molto, e devo dire che mi ha molto colpito il dato che lui ricorda, perché è un tema che qui anche affrontiamo e che riguarda ad esempio la scelta dei partigiani che vengono dall'Italia meridionale di entrare nelle formazioni, che in realtà è molto più tarda, almeno, diciamo, se non ricordo male, quasi la metà, non entra subito, cosa che noi ci saremmo potuti aspettare, no? Sono lì, sono isolati, non possono tornare indietro, ma invece il passaggio vero alla formazione partigiana anche per loro è lento, cioè non c'è neppure quello di automatismo che noi ci potevamo immaginare. Allora, mi sembra che, per questo dico, un libro che è una risposta a quel canone lì, perché dice no, guardate, siamo proprio partiti dal contrario, siamo partiti da un rifiuto della guerra, siamo partiti da una crisi del rapporto con l'idea di patria, e se vogliamo capire il come è andata la vicenda dobbiamo in realtà metterci lì mano a mano e seguire i tanti passaggi che portano a scelte diciamo che sono momentanee, molto meno eroiche, forse non c'è anche la dimensione della scelta, che era appunto il primo forse capitolo di Pavone, che in qualche maniera tendeva a come dire, farne l'origine iniziale subito dopo l'8 settembre o da un lato o dall'altro. Il saggio di Santo ci ricorda che invece è qualcosa di graduale, che avviene per pezzi, prima scappo,
mi sottraggo, poi mi armo, ma magari armarmi non significa per forza combattere, poi decido anche di combattere, però posso combattere anche per difendere la mia comunità, stare vicino al villaggio, fare alcune cose sì e altre no. Cioè in realtà, come dire, tutto questo gruppo di saggi centrali ci rimandano a questa dimensione accidentata della scelta partigiana, e c'è poi il saggio dichiara che appunto già dal titolo appunto non sono santi, cioè ci sono tutta una serie di contraddizioni, di problematiche, di, come dire, scelte che invece danno la dimensione di un fenomeno che matura nel corso del tempo, si fa in qualche maniera indivenire e che in realtà è soggetto a tutta una serie di oscillazioni legate ad esempio all'avanzata militare alleata, ma anche alla situazione, se volete, ai cicli dell'anno, quindi ci sono persone che entrano e escono, c'è grande attenzione per esempio rispetto al fenomeno dei passaggi dal movimento partigiano alla RSI, o anche chi va lì e mantiene dei contatti e poi ritorna. Cioè, allora, ho avuto la sensazione, ovviamente, come dire, non sono cose del tutto nuove, però il modo in cui è organizzato il volume e vivere, diciamo, la seconda parte, mi pare che faccia un gran lavoro di rimessa a punto. E su questo tema dell'abbandono dell'immagine eroica noi capiamo tante cose. La sporca guerra, Fusi, l'avevamo già detto prima, non un esercito di santi, e con una grandissima attenzione alle singole biografie, alle vite dei singoli personaggi. Allora, da questo punto di vista mi sembra che noi raccontiamo un movimento partigiano in cui come dire, la dimensione del conflitto, della guerra, ritorna a essere cruciale, e in cui i processi di formazione politica, come dire, avvengono dentro questa prospettiva e non sono più, diciamo, non sono meccanicamente il portato come dire, delle culture politiche, dei grandi partiti politici. Questo è un libro in cui in questo senso secondo me è molto figlio del nostro tempo, in cui noi stiamo andando a cercare anche di ricostruire la soggettività dei singoli partigiani, accettandone anche la loro dimensione plurale. Era già forse una cosa che per certi versi aveva intuito Sandro Portelli quando invitava a fare attenzione a non classificare rigidamente anche i combattenti, no? Cioè a tenere insieme le loro molteplici e possibili anime. Lui lo diceva forse più nel senso delle diverse appartenenze politiche. Qui abbiamo proprio, come dire, una invece come dire, una valorizzazione dei diversi prismi esistenziali, e da questo punto di vista secondo me il libro è molto importante perché ci offre una risposta a queste due questioni. Mito patriottico che non può essere la capsula in cui rimettiamo quell'evento, perché in realtà nasce appunto da questa ribellione che matura gradualmente. Non abbiamo nessuna esistono ovviamente delle continuità, ma non abbiamo nessun passaggio meccanico, automatico, antifascismo, resistenza, diciamo Costituzione, che un po' è invece stata la vulgata in qualche maniera anche da sinistra, anzi soprattutto diciamo del mondo progressista degli anni 90. Allora, dove invece mi sembra allora, questo secondo me è molto apprezzabile. Poi però mi pare che la prima parte del volume, spero di essere riuscito a spiegare perché secondo me la seconda è quella cruciale dell'elemento di novità. Poi la prima parte del volume, che è dedicata alla guerra, e come dire, poi forse però ci riporta a un
tentativo, diciamo, di lettura, diciamo, unitaria di alcuni passaggi. Però mi chiedevo, forse in qualche maniera, non so se dire di tipo più tradizionale, ma come dire, sicuramente in cui in alcuni saggi gli elementi del politico tornano di più. Allora, in taluni casi su alcuni fatti specifici, ad esempio l'incapacità dell'esercito militare diciamo l'incapacità degli ufficiali del ricostituito Regio Esercito di capire quello che è successo, il saggio di Dalio è bellissimo da questo punto di vista, perché gli continuano a parlare un linguaggio che in realtà non parla a nessuno, cioè non parla ai coscritti che quelli che, diciamo, ci sono andati lo stesso e non volevano, quelli che invece si arruolano volontari, diciamo, hanno completamente, che peraltro non vengono accettati, non vengono sopportati, eccetera eccetera, lo fanno completamente su altre basi, eccetera. Però cosa volevo dire? Cioè mi sembra che il tema della politica rientri in questa prima parte e che in qualche maniera ci costringa a riflettere anche, diciamo, ci provi un po' a spiegare come avviene poi quella maturazione, anche se non trovo del tutto soddisfacente questo termine, perché rimanda, come dire, quasi all'inevitabilità di un percorso. Perché, diciamo, invece in questa prima parte noi abbiamo il ruolo della guerra e lì forse il cuore è il primo saggio, quello di Luca Baldissarra, che invece ci ricorda, uno, la dimensione, cioè ci ricorda che la guerra partigiana è comunque un fatto militare e questo anche, diciamo, ricollocando e chiarendo cos'è resistenza rispetto a una discussione che in ambito storiografico era diventata, come dire, la resistenza civile, l'opposizione non in armi, eccetera, eccetera. Invece, insomma, Luca insiste molto su un elemento, c'è la guerra mondiale, c'è una guerra tra grandi eserciti, c'è una scelta di parte dentro questa composizione e la cosa che si vuole fare è comunque fare una guerra con le caratteristiche della guerra partigiana, ma qua si combatte e il fenomeno partigiano è anche un fenomeno militare. In questo senso, in quel conflitto è inevitabilmente anche un fenomeno politico, cioè militare e politico camminano insieme, perché poi l'idea di fare, diciamo, di trasformare appunto queste bande, provarne a farne idealmente almeno, un esercito che sia in grado, attraverso il contributo militare che dà, di aprire una nuova fase politica, è una cosa che si fa attraverso l'organizzazione, i partiti, le culture politiche che in qualche maniera tengono insieme due elementi, cioè bisogna formare e motivare politicamente una massa militare che ha le caratteristiche che abbiamo detto prima. Non è un processo facile, questo non è facile, non è semplice in Italia. Il saggio di Eric Gobetti però è molto interessante sia sulla questione di numeri, perché dimostra qual è il contributo dei partigiani italiani all'estero, però in realtà ci ricorda che quelli prima di essere partigiani erano soldati occupanti, che non tutti passano e che anche il loro essere introdotti nell'esercito non è affatto così lineare, eccetera, e che quindi anche lì prendono il nome di Garibaldi, le divisioni, eccetera, però poi vengono guardate con sospetto, eccetera. Insomma, ci ricordano questi saggi che in qualche maniera questo è un processo che passa attraverso, come dire, una dimensione politica che si gioca sul lato militare, ma che inevitabilmente ci riporta però al problema, come dire, dei partiti, delle culture politiche, cioè del fatto che ci fosse una classe dirigente che in qualche maniera poi ha una certa Italia, una certa idea di quella che deve essere l'Italia dopo, l'Italia dell'antifascismo, eccetera. Forse il discorso, diciamo, tra il 40, la dico in maniera molto rozza e schematica, no? Diciamo tra
negli gli anni 50 e gli anni 70 ha visto in questo aspetto l'elemento totalizzante e predominante, in qualche maniera ha schiacciato in maniera meccanica l'esperienza partigiana sulla dimensione dei partiti. Per le cose che abbiamo detto prima non ha funzionato, però ci ritorna questo tema e ci ritorna questa questione. E qui diciamo, provo a chiudere riconnettendomi alle questioni cruciali, cioè cos'è però che forse come dire, mi ha sorpreso non trovare nel libro, no? Nei tanti saggi che ci sono, un saggio che in qualche maniera affrontasse questo tema qui, cioè il lascito politico dell'antifascismo, fermo restando che io condivido l'idea che noi non possiamo avere, no, quella lettura evoluzionistica, antifascisti, partigiani, poi padri costituenti, no? Tutto iscritto, tutto lineare, rinascita della nuova, che poi ovviamente, no, se lo vogliamo depotenziare il suo elemento di novità, diciamo che è la rinascita della nuova patria. Però come dire, quanto questa esperienza di ribellione, di rinnovamento, anche nella scoperta quotidiana che qui viene raccontata, in qualche maniera alimenta invece l'idea politica più ampia, cioè l'idea che bisogna fondare una nuova nazionalità con i diritti sociali al centro, anche nella loro, diciamo, no, natura magmatica. Questa dimensione di ricambiamento, di rinnovamento, anche nei suoi aspetti ingenui, cioè nelle sue attese palingenetiche, nell'idea che ammazzando i fascisti si risolvesse il problema del fascismo. Vittorio Foa diceva che non era così e che forse si era sbagliato a fare in quel modo allora, però è chiaro, come dire, che questa tensione c'era. Allora mi chiedevo, come dire, se un po' non si è perso questo aspetto qua, cioè questa messa a fuoco, perché mi sembra che forse è la cosa che più è rimasta, diciamo, in ombra nei saggi. Ok, grazie. Ringraziamo Tommaso. Ora passiamo al vivere la guerra partigiana. Allora, intanto buonasera a tutte e tutti e mi unisco ai ringraziamenti per l'invito all'Istituto Gramsci, riprendendo quello che ha detto Filippo prima. Io cerco di rispondere alla domanda che mi ha fatto Carlo, cioè come avviene il passaggio dal singolo al collettivo all'interno della Resistenza, che ha molto a che vedere in realtà con la conclusione adesso del discorso di Tommaso. Faccio però un piccolo passo indietro per spiegare quello che ho cercato di fare in questo saggio e un po' più in generale sto cercando di fare da qualche anno, cioè cercare, anche per allontanarsi dalla tentazione della retorica di cui si è parlato già ampiamente, ho provato a osservare la guerra partigiana, nello specifico proprio quella, l'espressione militare, la guerra partigiana armata, attraverso le fonti coeve, cioè escludendo, tenendo sullo sfondo la memorialistica e le testimonianze dei protagonisti rilasciate in seguito, cercando di mantenere stretta l'attenzione sul durante dei mesi della Resistenza. Questo perché è una tipologia di fonti, quelle scritte allora, che se anche uno volesse adottare una prospettiva retorica, una prospettiva celebrativa, proprio non ti riesce di farlo. È una cosa impossibile. Sono fonti che ti mettono a contatto direttamente con il presente dei protagonisti, che è un presente all'interno del quale, come lo ha ricordato prima Carlo, ciascuno dei protagonisti, ciascuno dei combattenti non ha la possibilità di avere un orizzonte completo di ciò che sta
accadendo e sostanzialmente in mezzo a una guerra, in mezzo a una condizione straordinariamente difficile, procede per prove ed errori, procede per tentativi. E questo tipo di ottica veramente rende impossibile uno sguardo celebrativo, anzi probabilmente porta a ingigantire i problemi, a ingigantire le difficoltà. Questo tipo di fonti di cui sono molto convinta, cioè dell'uso di questo tipo di fonti sono molto convinta della loro utilità, sono anche consapevole del fatto che hanno delle criticità, perché sono in larga parte fonti soggettive, ti danno la possibilità di osservare, diciamo così, in diretta quello che stanno provando, quello che stanno vivendo, intendo proprio gli stati d'animo dei protagonisti in quel presente così complicato, benissimo, ed è una straordinaria risorsa. Allo stesso tempo però ti trovi a osservare un fenomeno che è collettivo, che è politico da un punto di vista strettamente individuale. Di qui la centralità della domanda che ha fatto Carlo, almeno centralità rispetto a ciò su cui sto ragionando io, come cercare di tenere insieme i singoli e il collettivo. Ora, occuparsi dei singoli secondo me è del tutto legittimo mentre uno studia il movimento partigiano, dal momento che è un movimento volontario, è un'adesione che nessuno impone, nessuna autorità impone di diventare partigiani, quindi credo che sia assolutamente appropriato osservare dal punto di vista dei singoli che decidono di mobilitarsi. Resta il fatto che è un'esperienza che ha significato in quanto collettiva e in quanto ha una carica politica fortissima. Carlo chiedeva di fare un esempio di come avviene nel corso della resistenza e nel corso della guerra partigiana questo passaggio dal singolo al collettivo. Mi verrebbe da dire, anche se è difficile naturalmente dare un quadro esaustivo, probabilmente impossibile, non difficile, ma per cercare di riassumere mi verrebbe da dire che questo passaggio dal singolo al collettivo avviene attraverso l'attrito e attraverso l'attrito e il tentativo di smussare gli angoli. Mi spiego con un esempio, e che credo che qui sia pertinente visto che riguarda Pompeo Colaianni. Nicola Barbato, leggendario nel cuneese come comandante e animatore delle prime formazioni Garibaldi nel cuneese per l'appunto. Io mi sono imbattuta qualche anno fa in un carteggio di allora, che credo sia più unico che raro, tra una partigiana, una donna, la partigiana Anna, così si firma, e Barbato, che in quel momento è il comandante di divisione. Lei, diciamo, appartiene a un battaglione Garibaldi, siamo nel novembre 44, la questione di fondo è questa, la vogliono allontanare dal battaglione cui lei appartiene e vive in banda, anche questo non è un esempio così diffuso, vive in banda, ci vive dall'inizio e lo rivendica, però a un certo punto all'interno della banda la sua presenza diventa ingombrante perché viene accusata di essere l'amante di Montecristo, il comandante della banda. Se non che Montecristo è sposato e rigidamente puritani comunisti questa cosa non la possono molto accettare, ma questo è semplicemente, diciamo così, l'antefatto, ma nel cuore della vicenda conta abbastanza poco. La cosa straordinaria è che la partigiana Anna scrive a Barbato con una lettera di protesta nella quale lei dice che non intende accettare il trasferimento, neanche parla delle voci sul suo legame con Montecristo, non gliene può importare di meno. Il punto centrale è che lei rivendica di essere stata tra i primi a entrare in banda, di vedersi adesso superata con ruoli di comando da gente che è arrivata da pochi mesi e che lei ritiene sostanzialmente gente comoda
che è arrivata dopo di lei, quando le cose ormai sostanzialmente si sono avviate. Dove erano quando lei già era insieme agli altri a combattere? La cosa più interessante ancora è che in questa sua lettera molto decisa, molto rivendicativa, Colajanni non si sottrae per niente, le risponde nel merito punto per punto, dandole ragione, arrivando a toccare un punto che è centrale, io credo, perché ragiona del fatto che una generazione che è passata attraverso il fascismo sta tentando di rieducarsi attraverso la resistenza, cambiare testa, cambiare modo di pensare, cambiare modo di pensare anche i rapporti personali, non solo politici tra le persone, ma è difficile, richiede tempo. Le fa tutto un ragionamento nel quale le dà ragione sostanzialmente, per poi concludere dicendo: siamo in guerra, bisogna che siamo coesi, la tua presenza sta creando problemi, ubbidisci, serve la disciplina, la formazione deve essere compatta. E Anna viene trasferita. Poi io sono molto contenta perché ho scoperto più tardi, mentre scrivevo questo saggio, che in realtà Anna non se ne va e anzi inizia a fare un lavoro molto importante di informazione e di spionaggio, se volete. Comunque questo è un dettaglio che appassiona me, ma c'entra abbastanza poco. Questo per dire che le formazioni partigiane, ce ne si può rendere conto molto bene usando il tipo di fonti di cui parlavo prima, non necessariamente, non sempre, sono comunità elettive. Ci si trovano in mezzo mondi che sono distanti tra loro, non necessariamente sono militanti politici, non necessariamente appartengono allo stesso ambiente sociale, alla stessa provenienza, alla stessa formazione culturale, e sono aggregati che si formano per l'appunto per prove ed errori e per attriti. A maggior ragione questo succede in una banda unica. Gli attriti si moltiplicano se si considerano i rapporti tra formazioni partigiane differenti. Come avviene il passaggio dal singolo al collettivo? Avviene con difficoltà, avviene con tanto lavoro, al prezzo di contrasti, e però succede. E all'interno di quelle formazioni succede anche la formazione politica. Credo che succeda anche che il patrimonio ideale a cui tu prima accennavi, il lascito dell'antifascismo e della cultura antifascista del ventennio, diciamo, cosa ne è? Va bene, non c'è un legame di continuità, sono completamente d'accordo ovviamente, ma c'è un passaggio all'interno dell'esperienza della resistenza che è estremamente difficile, perché è un patrimonio che appartiene a pochi, appartiene agli antifascisti storici, che sono i pochi, ma sono anche quelli che hanno le idee chiare e sono quelli che hanno un ruolo determinante nell'organizzare il movimento partigiano, veramente un ruolo decisivo, ma ripeto, sono pochi. All'interno delle formazioni sono decisamente di più quelli che sono più giovani e che entrano nelle formazioni partigiane non perché hanno un'idea politica, ci entrano tendenzialmente per sottrarsi ai bandi di leva, ci entrano sulla spinta di un condizionamento della necessità, ma è all'interno delle formazioni partigiane che avviene l'incontro con le idee della politica. Credo che il passaggio avvenga attraverso le formazioni partigiane, per l'appunto. Dico un'ultima cosa per riprendere e per forse problematizzare la questione della narrazione nazional-patriottica. Premetto, per non essere fraintesa, che a me sentire
Il semplice termine nazione fa venire l'orticaria. Sentire patria poco ci manca, proprio ho dei problemi nel sentirli. Lo preciso perché è vero che non è soltanto una lotta che ha un obiettivo patriottico, ma la questione patriottica te la ritrovi tra i piedi continuamente, e lo dico pur essendomi molto interessata alla presenza di partigiani stranieri nella resistenza italiana, pur avendo, come ho detto, un approccio del tutto diverso. Eppure la questione patriottica è pervasiva. Ovviamente non ce la possiamo immaginare come qualcosa di uniforme, ma è pervasiva. Dico semplicemente Gap, che ha studiato Santopeli, le formazioni più radicali che ti possono venire in mente, le più comuniste, le più a cui puoi attribuire una formazione culturale che certamente non guarda alla patria, è l'acronimo di gruppi di azione patriottica. Quindi è qualcosa che ti ritrovi sempre. Ultimo esempio, così tengo insieme queste due cose, del come avviene il passaggio dal singolo al collettivo, lo faccio attraverso l'arrivo di disertori sovietici che arrivano a raggiungere una formazione partigiana di giustizia e libertà. Questi sovietici sono dei disertori delle forze armate tedesche, cioè sono stati catturati vicino a Smolensk nello specifico, si sono aggregati ai tedeschi nei battaglioni dell'Est, quindi a servizio, arrivano in Italia come occupanti, ma nel momento in cui ne hanno la possibilità disertano dalle forze armate tedesche e provano a raggiungere i partigiani. Riescono a raggiungerli nello specifico. Qui siamo all'inizio di agosto del 1944. Si presentano a questa formazione di giustizia e libertà che li interroga. Sono documenti bellissimi, con traduzioni che sono abbastanza emozionanti, devo dire, da leggere. È molto chiaro, lo dicono con parole chiarissime, la ragione per cui hanno disertato è perché odiano i tedeschi e perché non ne possono più di essere vessati e disprezzati dai tedeschi. Sono anche molto indispettiti dal fatto che gli tolgono il vino. Questo è anche un elemento che ha la sua incidenza sulla loro scelta. Ma nel momento in cui devono, ovviamente, scusate, per i partigiani di GL in quel momento è utile avere dei disertori che si uniscono a loro, certamente vanno interrogati, bisogna capire quali intenzioni hanno, ma possono essere anche strumento per alimentare la diserzione di altri soldati, che vuol dire nemici in meno e vuol dire armi in più, molto banalmente. Bene, fanno dei volantini in cirillico per cercare di convincere altri sovietici a disertare. L'elemento su cui si soffermano è la patria. L'elemento su cui si incontrano e si capiscono tra sovietici e partigiani GL, che guardate che nello specifico partigiani GL del Cuneese, se c'è qualcuno che proprio prescindeva dalla concezione di una guerra patriottica, erano loro, cioè i GL del Cuneese. Il terreno su cui si incontrano è l'idea di patria, voi potete tornare a casa e qui la ricostruiamo. Quindi è proprio un concetto che comunque non è uniforme, ma ritorna continuamente. Che poi la narrazione successiva abbia imbalsamato tutta la resistenza e tutta la guerra partigiana sotto questo schema è un elemento su cui concordo, ma è un elemento nei fatti che resta concreto.
Beh, grazie, è stato un piacere. Ringrazio per le parole gentili e perspicue sia Tommaso che Carlo e per l'invito, eccetera. Parto, io dirò pochissime cose, abbiamo già fatto forse tardi, però non posso non rispondere a questa osservazione di Tommaso. Ha detto cose molto condivido, anche perché sono estremamente positive su quanto di nuovo, di buono c'è in questo volume, e poi dice c'è un buco in qualche modo, c'è una cosa, manca qualcosa, no? La mia sensazione. Sì, sì, ecco, è una sensazione che viene condivisa anche, diciamo, da storici molto autorevoli come Aldo Agosti, per esempio, che ci ha dedicato una bella recensione, grandemente positiva fino alle ultime 30 righe, in cui dice sì, però vi siete dimenticati la politica, vi siete dimenticati l'orizzonte più vasto, vi siete dimenticati il ruolo, eccetera. E onestamente, anche quando ho letto quella recensione di Agosti, mi è venuto da dire sì, in effetti c'hai ragione. Ecco, cioè, salta all'occhio anche a me, non so poi magari se Filippo vorrà aggiungere qualcosa. Io delle volte così, specialmente nei risvegli precoci di prima mattina, riguardando l'elenco dei saggi che abbiamo organizzato, mi viene in mente una serie consistente di cose che avrebbero dovuto esserci e non ci sono. E ovviamente la spiegazione più banale, cioè l'editore non è che voleva spendere 100.000 euro, ne voleva spendere 2.300, quindi i 16 saggi invece dei 12 di partenza erano già tanti. Questo sarebbe un alibi, però è un alibi abbastanza fragile. Di fatto, per esempio, non esserci occupati di comitati di liberazione nazionale, non nel portato astratto, ma nella decisività organizzativa e persino nella quantità di morti, di deportati, di torturati che hanno avuto. Cioè, ecco, dico inizialmente, io per esempio, per i primi 20 anni in cui mi sono occupato di guerra, di resistenza, di guerra partigiana, non li ho mai presi tanto in considerazione come più generazionalmente guardavo con una certa indifferenza, un po' anche ostile, ai ceti medi, agli avvocati, ai notai, ai medici, no? E quindi ero portato, diciamo, a vedere nella guerra partigiana, nei resistenti, eccetera, l'aspetto, diciamo, più sanguigno e anche più rude. E tutto sommato, poi studiando alcune biografie e precisando un po' di storie locali, ti accorgi che in realtà quando Anna Bravo dice non ci sono, in realtà gli unici volontari della guerra sono le donne, perché non hanno la cartolina precetto. È verissimo, ma neanche gli avvocati di 40 e di 50 anni hanno la cartolina precetto, neanche i medici condotti, neanche i preti, per dire, neanche... Ecco, e però c'è un'enorme quantità, migliaia certamente, di persone che si lasceranno coinvolgere e pagheranno dei prezzi altissimi a questa scelta di partecipazione, di entrata in guerra comunque. Poi stai in ufficio, produci documenti falsi, tratti con la banca un prestito per mandare da mangiare, eccetera. Insomma, c'è tutta una quantità di persone che in qualche modo sono rimaste fuori molto a lungo. Ecco, più in generale dico, perché non abbiamo pensato a un saggio sui comitati di liberazione nazionale, oppure un orizzonte ancora più vasto, un saggio che si occupasse che fine fanno, che base hanno avuto, che esito finale hanno quelle aspettative palingenetiche di cui abbiamo... ecco, non ho una risposta molto precisa, ho delle ipotesi molto parziali, insomma, ma forse è stata l'illusione che ritornando a quello che diceva appunto Revelli, ai partigiani così come sono stati e non come vorremmo fossero stati, se riuscivamo a precisare il dintorno, diciamo così, il contesto e il dintorno, i contorni, anzi, ecco, di queste esistenze,
diventasse di per sé chiaro qual era la posta in gioco. Ecco, e quasi mai la posta in gioco era un'idea astrattamente istituzionale o politica, no? Questo naturalmente se restiamo su quel piano che noi abbiamo scelto di privilegiare, in questo caso, che era, chiamiamolo esistenzialismo partigiano, non so, una specie di umanesimo ad alzo zero, insomma, no? Da questo punto di vista la vita delle bande partigiane, l'ha detto molte volte e molto bene la Chiara, è la forma decisiva di una specie di pedagogia politica di diffusione di una visione del mondo in realtà, no? Perché quando si entra in banda da individui completamente sprovvisti in realtà di formazione politica o di idee generali, è la vita che si conduce, le relazioni sociali che si instaurano all'interno della banda ad attivare una trasformazione, quel passaggio dall'individuo al collettivo. Vuol dire, per esempio, essere parte di un tendenziale esercito dove non contano più i gradi precedenti, no? Qui abbiamo una guerra partigiana dove ci sono dei sergenti del vecchio esercito che si trovano a comandare dei maggiori, oppure abbiamo una serie di persone, un po' di persone di raffinata cultura che si troveranno in realtà in una condizione assolutamente subordinata a dei rozzissimi individui che però sanno accendere il fuoco, sanno sparare, sanno ricucirsi un dito tagliato senza fare una smorfia, cioè hanno quella che Meneghello chiamano norture partigiana, cioè a cosa serve, cos'è che rende utile del tuo passato dentro la guerra partigiana? Per esempio essere stati dentro e fuori di galera, diceva Meneghello, essere stati, ecco, si crea cioè diciamo un universo umano dove si sperimenta una condizione esistenziale radicalmente diversa da qualunque forma fosse stata mai sperimentata fino a quel momento. Da un'Italia dove la fabbrica è un'istituzione praticamente totale di controllo, la famiglia lo è altrettanto, l'esercito non ne parliamo neanche, la scuola ancora meno. Questa è l'unica esperienza di rifondazione generale dei tuoi orizzonti esistenziali, anche perché o lo accetti questo cambiamento, questa trasformazione la compi, oppure te ne vai, perché in realtà non è possibile fare la guerra partigiana con la vecchia ottica, a prescindere da questa capacità di adattamento, di trasformazione, ma è una trasformazione che è poi anche alla radice di altre cose che ha scritto e studiato con grande finezza la Chiara, e cioè un'idea, come dire, la sensazione irreversibile di aver vissuto dei momenti eccezionali. Chi l'avrebbe mai detto che sarebbe stato? È uno sballo questo che stiamo facendo, non avrei mai pensato di essere così intensamente felice anche se so che posso morire domani. E questa intensità di e questa felicità ha a che vedere con la sperimentazione di qualcosa di radicalmente nuovo. Chi l'avrebbe mai detto che avrei potuto nella vita dare del cretino a un avvocato io che faccio il ciabattino? Ecco. In questo senso, dentro il vissuto partigiano c'è una prefigurazione di un orizzonte generale. Dopodiché non ci siamo illusi, abbiamo pensato di privilegiare questo aspetto rispetto ad altri, anche se riparto dall'esempio che chiedeva all'inizio, la primissima domanda che ci ha fatto Carlo, e cioè fatemi un esempio concreto, emblematico di questo passaggio dall'individuo al collettivo. A me subito mi veniva in mente Fenoglio, per esempio. Ecco, Fenoglio che torna dopo l'8 settembre, faticosamente, e ci arriva fino a casa grazie a una specie di tacita, del tutto spontanea solidarietà verso quelli che scappano dalla guerra, no? Per cui il ferroviere ti dice salta giù prima che entriamo in stazione che là forse c'è quell'altro che ti presta un cappello, eccetera. Però quando arriva a casa cosa fa? I suoi gli danno, anzi i suoi, un parente, mi pare, un parente di famiglia, gli presta una casetta fuori Alba, a mezza collina, e starà lì a leggere i suoi amati poeti inglesi
e aspettare che il babbo gli porti i pacchetti di sigarette faticosamente ritrovati. È molto insoddisfatto della vita che sta facendo perché è isolato, ma nello stesso tempo non saprebbe proprio cosa fare. A un certo punto non resiste più in questo isolamento e scende in città. E scende in città nel momento in cui dai vicoli, dalle case, eccetera, ci sono giovani e meno giovani che escono e si stanno dirigendo, come se si fossero dati appuntamento, ma così non era, verso le carceri. E stanno andando verso le carceri dove i genitori di una serie di renitenti alla leva sono stati incarcerati. E lì ci accade una specie di assalto che si risolve anche con un bluff, diciamo, al carcere, e questo è il passaggio dall'essere stato un individuo completamente separato al partecipare, senza averlo neanche previsto, a un'azione collettiva e vincente. Ma cos'era la molla di tutto questo? Era l'indignazione. Cioè, questi qua hanno arrestato i vecchi, hanno arrestato le mamme, hanno arrestato i genitori. E, dice Fenoglio, sono loro che hanno rotto la tregua. E la tregua era, vabbè, ognuno tiri avanti aspettando la fine della guerra. Rompere la tregua vuol dire violentare quell'idea di umanità, di decenza, ecco, ciò che è degno di un uomo. Ecco. Tu vai a arrestare i genitori e allora hai rotto la tregua. E chi ha rotto la tregua non gli daremo noi tregua a questo punto. Quindi è a partire da quel momento che il nostro fa in soffitta, tira fuori la pistola che aveva nascosto, poi esce di casa cercando di non far rumore per non destare la mamma che ha già il mal di fegato, e se ne va. E quando se ne va, peraltro, sale dove sono i partigiani, i primi che trova li si aggrega e si troverà malissimo. Lui lo definisce: sono caduto dalla parte sbagliata della parte giusta. La parte sbagliata perché sono comunisti, non sono comunisti perché sono rozzi, perché sono grevi, perché sono incolti, perché non fanno la guardia come bisogna, perché scorreggiano e sbadigliano e ruttano, perché sono proprio un popolaccio. E lui, tutto sommato, è un raffinato studente che ha fatto il liceo, eccetera, eccetera. E si trova a disagio. Poi partecipa a un'azione militare, poi a un'altra con questi qua. Fanno le prime fucilate e alla fine di queste prime fucilate tornano su e lui dice: benché questa sia la parte sbagliata della parte giusta, questi sono i miei, abbiamo combattuto assieme e da questo momento chi ne parlasse male io gli mangio il cuore, mi pare che dica un'espressione di questo genere, no? È entrato in una dimensione collettiva, la prima. Poi ce ne saranno altre di esperienze, continuerà, da lì se ne andrà, poi ritornerà in un'altra banda, e però diciamo che il passaggio dall'individuale al collettivo è semplicemente un'esperienza che è soltanto dentro la guerra partigiana che tu puoi fare. E per agganciarmi al fatto che parliamo diciamo di orizzonti nazionali, è esattamente ciò che non è stato possibile al sud, quando si dice le resistenze del sud. È chiaro che ci sono molteplici episodi anche di opposizione, di resistenza e anche di scontro militare, ma accade nell'immediato e senza un'elaborazione, e quindi in realtà non si attraversa. Magari ci sono molte esperienze individualmente significative, e l'esistenza della banda che diventa significativa nell'evoluzione, nella scoperta anche della politica, eccetera, soltanto se dura nel tempo, ecco, dando origine a molteplicità poi di scelte e di cambiamenti e anche di abbandoni, naturalmente. E questo è... Aggiungo soltanto una considerazione che mi veniva in mente quando hai parlato appunto dei meridionali al nord che entrano in banda tardivamente, no? Grosso modo questi migliaia di soldati della Quarta Armata che si è disciolta, diciamo, attraversato il confine in Piemonte soprattutto, queste migliaia di soldati meridionali, a differenza
dei nordici, diciamo, che possono scegliere di restare, ma possono anche cercare di arrivare a casa. Per questi attraversare quell'Italia è praticamente impensabile. E dice Tommaso, noi ci aspetteremmo, in una lettura un pochino idealistica, ecco, di quelle vicende, che questi fanno il partigiano, quindi sono lì, entrano in banda. Dice, entreranno in banda. Altro che non possono fare nient'altro, però vanno subito, no? E invece, Così ce l'eravamo. ecco, invece sappiamo che potevano fare ben altro. Per esempio, nelle campagne completamente sprovviste di lavoro, di forza lavoro, in particolare i maschi, o sono soldati, o sono prigionieri, o sono latitanti, c'è un sacco di bisogno di lavoro e questi soldati sparsi sul territorio verranno ospitati e protetti e anche amati, nasceranno anche meravigliose storie d'amore, alcuni casi magari imbarazzanti perché il marito potrebbe anche tornare dalla prigionia, eccetera, ma insomma passano mesi e quando è che alla fine da questa sistemazione tutto sommato precaria ma confortevole diventeranno partigiani? Diventeranno partigiani quando si fanno più intensi i rastrellamenti, quando il rischio di mantenere a casa propria un renitente alla leva, un disertore, eccetera, è troppo alti. In qualche modo sarà anche qua il cambiare delle circostanze a portarli a questa scelta. Quindi a noi interessa notare, perché ci interessa notare questo enorme, in quei mesi là, pochi mesi in quelle situazioni là sono tempi lunghissimi, no? Ecco, la cosa non riguarda affatto soltanto i meridionali, questo era quello che volevo aggiungere, riguarda in realtà anche tutte quelle forme che sono in assoluto per molti mesi quelle decisive, e tutte quelle forme di partigianato a mezzo servizio, lo si è chiamato in molti modi, ma insomma è essere parte di una comunità contadina che difende i suoi giovani e non andate a fare il militare, state nascosti, andate nel bosco durante il giorno, tornate a dormire la sera oppure viceversa, vi portiamo noi da mangiare e questi giovani cosa fanno? Proteggono quella comunità, a volte anche in armi, anche perché gli ammassi, cioè la necessità, la costrizione a portare gran parte dei prodotti agricoli agli ammassi controllati dalla RSI e dai tedeschi non è affatto piacevole, cioè c'è una dimensione di scelta partigiana, parziale, locale, che non ha particolari legami con nessun orizzonte politico generale, e gran lavorio dei pochi e bravissimi organizzatori politicamente formati e motivati, o i vecchi antifascisti dei paesi che cominciano a cercare di incanalare queste figure verso una dimensione più stabile e politicamente più proficua, diciamo, cioè formare delle bande che abbiano rapporti con i comitati di liberazione nazionale, rapporti fra di loro, che quindi possono diventare anche militarmente significative, perché è chiaro che 1000 piccolissime frantumate resistenze locali, il cui obiettivo è quello di non andare a arruolarsi e di non consegnare tutti i vitelli e tutti i quintali di grano, di per sé produce poco. È quello che chiamiamo la prevalenza della piccola patria. Ecco, a proposito del... ti viene già anche quella piccola... Allora tutto questo ci porta a dire che tra le tante consolidate banalità delle quali è intessuta, diciamo, la visione, il discorso pubblico sulla resistenza, c'è l'idea che la guerra partigiana dura 20 mesi. Ecco. Se voi aveste occasione di vedere la ricca documentazione prodotta da tutte le brigate partigiane all'indomani della liberazione, quelle che servono poi a chiedere il riconoscimento da parte dello Stato, diciamo, del passato partigiano, allora tutte le brigate, io ne ho viste tantissime nel diario, dice attivi dall'8 settembre 1943. Poi se uno va a studiare in concreto vede che in realtà passeranno molti mesi prima che si possa parlare di un movimento partigiano
strutturato, che ha una sua identità precisa, che ha cominciato a formalizzare delle istituzioni, eccetera, eccetera. Grosso modo noi diciamo la tarda primavera del 44. Ora, tra la tarda primavera del 44 e il 25 aprile del 45 non ci sono affatto 20 mesi, però voi provate a dire da qualche parte, sembra di essere, cioè in realtà si tratta di scoprire che quando così, cerchi di entrare in rapporto con ciò che è accaduto e non con ciò che ti piace ricordare sia mai accaduto, ci sono queste differenze estremamente consistenti. Io mi fermo qua, grazie. Sì. Sì. No, dico solo una cosa su questo, perché poi in realtà è la percezione anche dall'epoca, cioè i comunisti non fanno altro che dire, cioè tutta l'ossessione comunista è organizzarsi, che vuol dire che non ci stiamo organizzando, cioè, o perlomeno non nel modo in cui loro chiedevano. Prego. Porto il microfono? Anche per la registrazione. Sì. Sì, no, un parere rispetto alla guerra politica che c'è sulle resistenze, cioè è da un bel po', e non con questo governo, ma almeno dal 94, che sulla resistenza in Italia si ha un grandire, per cui chi la tira di qua, chi la tira di là, quando poi la dimensione italiana, come spiegava benissimo il professore Focardi, è abbastanza diversa da quella europea. Il parere che in questo momento, secondo voi, cosa ne pensate? Cioè la conoscenza della resistenza che a vostro avviso hanno i politici, fuori da ogni, come dire, polemica, ok? E la conoscenza della resistenza sia nelle scuole, sono un ex insegnante e anche un ex dirigente scolastico e sono di formazione storica. Nelle scuole la conoscenza della resistenza era e continua ad essere o molto edulcorata o molto segnata e compattata con il discorso che faceva prima il professore Focardi, cioè questa grande spinta a portare la resistenza e l'antifascismo con l'anticomunismo. Qual è il vostro parere nel merito? Cosa, per esempio, consigliereste a un docente oggi? Come si dovrebbe comportare, a vostro avviso? Cosa dovrebbe insegnare alle ragazze e ai ragazzi? Come potrebbe dare uno sguardo o consentire, ecco, quali strumenti potrebbe dire guardiamoli così, guardiamoli, per esempio la microstoria di cui parlava bellissima, la ringrazio per l'intervento, ovvero guardiamo uno sguardo generale, cioè cosa a vostro avviso nel contesto attuale della scuola attuale, su cui non mi voglio soffermare, se no ce ne andiamo dopodomani, si può dare qualche consiglio. Grazie. Altre domande, osservazioni, commenti? No, quindi chi vuole rispondere? Lasciamo la parola a Filippo, perché noi abbiamo fatto il corso ieri su questa, organizzato dal Ganci. Beh, allora, tanto mi verrebbe da rispondere con quali strumenti, un po' il nostro libro e poi il libro di Chiara Colombini, anzi i libri di Chiara Colombini. No, di cosa faccio io in genere a scuola? Io parto dalla violenza fascista, perché secondo me i ragazzi non hanno idea. Siccome noi abbiamo elaborato in Italia un'idea del fascismo paragonandolo e contrapponendolo al nazismo. Quindi il nazismo, i cattivi sono i nazisti,
loro sono tutti antisemiti, sono il totalitarismo d'acciaio. Rispetto a quello il fascismo è qualcosa all'acqua di rose, è una caricatura. Il fascismo ha fatto cose buone, ma anche i crimini, i nostri crimini, dove stanno? Allora, ad esempio, io quando devo fare una lezione sulla resistenza, comincio facendo vedere intanto i simboli, i teschi, cioè gli squadristi fascisti hanno gli stessi simboli delle SS, no? Parto da lì, poi parto da bombardamento della Regia Aviazione Italiana di Barcellona del 1938, prima grande città europea che subisce un bombardamento terroristico che fa più vittime che a Guernica, anche perché viene centrata una scuola, muoiono un sacco di ragazzini, ci sono le foto con i ragazzini di 10 anni spagnoli allineati, no? Morti. Bombardamento, le basi italiane erano le Baleari, bombardavano da lì. Parecchie scuole italiane sono intestate ancora agli aviatori italiani che si sono illustrati nella grandezza della patria bombardando la Spagna. Anche questo. E leggo, quindi faccio vedere i morti, i numeri, sono 700 morti, 1200 feriti in un solo bombardamento, superiori a quelli di Guernica. Il commento di Mussolini affidato al diario di Ciano. Sono orgoglioso di quello che abbiamo fatto, il diario è di 2 giorni successivo, sono orgoglioso di quello che abbiamo fatto perché basta con l'idea dell'italiano mandolinista, noi dobbiamo essere capaci di suscitare orrore. Allora, questo è il fascismo, cominciamo a parlare di questo. Poi faccio vedere anche un po' di immagini di Omar el-Mukhtar arrestato, impiccato, i gas, perché secondo me dobbiamo capire che cos'è il fascismo, che, con l'elemento della violenza che è consustanziale al fascismo fin da quando nasce. No? Allora, intanto capiamo cosa è stato il fascismo, poi vediamo la guerra scatenata dai fascismi. L'Italia non vi partecipa all'inizio perché ha già combattuto, l'Italia è in guerra al 1935 almeno, ha mandato 500.000 uomini in Etiopia, ha mandato 80.000 uomini in Spagna, ha invaso poi l'Albania, quella è una cosina. Ma quando Mussolini dice no, noi non è pronto nel 1939, non perché non voglia la guerra, infatti non si proclama neutrale ma non belligerante, la guerra è come se è nell'orizzonte Mussolini, in quel momento l'Italia è spossata perché è già in guerra. E quindi dice, ma abbiamo bisogno ancora di 2 o 3 anni, no? Tutta la pantomima, eccetera. E poi però quando pensa, arriva il momento, vede che Hitler sta sconfiggendo i suoi nemici, la Francia sta crollando, cinicamente dice, mi basta, entro anch'io, mi basta mettere 2 o 3 mila morti italiani sul tavolo e anch'io mi divido. Allora, io parto da quello. E poi da lì si capisce allora la tragedia della guerra, una guerra anche quella di aggressione, la Grecia, la Jugoslavia, il corpo di spedizione italiano in Unione Sovietica e tutto quello che segue. E poi da lì provo a parlare della resistenza, quindi la tragedia, il dramma, lo sconvolgimento prodotto dalla guerra dell'asse e poi quello che succede in Italia è la resistenza che è una reazione, è una risposta a questo, che è il rifiuto della guerra, come dice Santo. Allo stesso tempo, cioè, come se c'è l'idea di patria, anch'io. Cioè, bisogna tenere insieme entrambe le cose, sono d'accordo, anche perché banalmente la lotta che si fa a livello di propaganda è sull'idea di patria. Cioè l'RSI, la centrale nella propaganda della Repubblica Sociale, chi ha tradito la patria? È il re, voi avete tradito la patria, e il re, gli antifascisti, si sono messi d'accordo con gli alleati. Questi sono i vostri liberatori, questi che bombardano le città, ne sapete qualcosa anche a Palermo, questi che bombardano le nostre chiese, questi che stuprano le nostre donne, famoso corpo di spedizione francese, conosce molto bene Tommaso. Allora, rispetto a quest'idea, diciamo, quindi noi siamo la vera patria, noi fascisti continuiamo a rappresentare la vera patria. E voi chi siete? Siete di nuovo il discorso, siete antinazionali, siete alleati dei veri nemici della patria. Rispetto a quello non puoi che rispondere rivendicando, diciamo, un altro patriottismo. Quindi c'è sia il rifiuto della guerra fascista terribile di cui si diceva prima, sia però anche la reazione, la contrapposizione a una diversa idea di patria. Questo, insomma, direi che c'è un po'. E quindi io dico, io in genere faccio così, poi non lo so, poi consiglio i libri loro, per dire. Questa è la cosa che direi.
E poi non chiudo perché c'era il riferimento, cioè diciamo, l'appunto critico giusto di Tommaso, e anch'io avevo letto la recensione di Agosti. Effettivamente noi non abbiamo un capitolo sulla dimensione politica. Devo dire che però a questo punto, forse avendo concentrato l'attenzione sul vivere la guerra partigiana, con le sue enormi difficoltà e complessità, adesso abbiamo in qualche modo, come dire, preparato il terreno per capire quanto sia stato decisivo e difficile l'intervento della politica dei partiti del CLN che hanno organizzato questo magma di formazioni, eccetera. Magari a prossima edizione ci mettiamo un altro capitolo. Io ora ho anche un'idea a chi affidarlo. No, ma a parte tutto questo... ad Aldo Agosti ad Aldo Agosti, scritto questi due qualcuno un po' più bellissimi libri giovane su Giambone, sui fratelli Giambone e su Luigi Capriolo. Non ad Aldo Agosti. E ho letto il saggio del professore Peli sulla rinuncia, il rifiuto della guerra, il collegamento col non si parte. Io ho fatto un lavoro di ricerca sul non si parte per la mia tesi di laurea, sono stato a Ragusa, quindi ho fatto una ricerca sul non si parte. La cosa interessante è che quello che fuoriesce anche dalla memorialistica è il legame con comunque la guerra partigiana. Durante una delle riunioni comunque organizzative del non si parte esce fuori una testimonianza comunque di un partecipante, un certo Ciccio Calamusa, che con questa frase emblematica che dice fare un partigiano qua, cioè fare il partigiano anche da questa parte. Quindi quasi a dimostrare anche come nel non si parte ci siano delle istanze, cioè ci sia una rivendicazione politica chiara a volte e questo legame anche con la guerra partigiana sia forte. No, mi sembrava interessante anche fare questo collegamento con... Vuoi rispondere in tanto Sandro? Sì, è estremamente interessante quello che dice e soprattutto se lo mettiamo però in connessione col fatto che fare il partigiano su vuol dire combattere contro i fascisti e contro i tedeschi, fare il partigiano ca vuol dire opporsi al Regio Esercito, ai Carabinieri, alla Guardia di Finanza, ai Vigili Urbani, a tutte le forze dell'ordine che vengono schierate per catturare i renitenti alla leva. E la leva che è stata indetta dal governo Bonomi, cioè dal governo antifascista, con fortissima spinta dei comunisti in particolare, che dicono bisogna che anche il Sud partecipi a questa guerra e naturalmente si tratterà poi di rinnovare casomai il vecchio esercito che è completamente però in quel momento è ancora il Regio Esercito a tutti gli effetti, no? E quindi questi partigiani di qua, cioè il non si parte, che poi verrà letto come risultato, lo diceva prima Carlo, delle mene degli agenti segreti fascisti oppure dei separatisti, non riconoscendone minimamente né la spinta, diciamo in qualche modo politicamente anche qualificata. Addirittura mi pare che sia abbastanza accertato che in molte zone c'è anche una partecipazione diretta di giovani direttamente riconducibili al Partito Comunista, che verranno completamente sconfessati dal loro partito naturalmente, no? Quindi diciamo abbiamo proprio una fotografia di come lo stesso fenomeno, cioè il rifiuto di andare a combattere, se trova una declinazione politicamente molto difficile ma alla fine vincente, diventa anzi diciamo così la leva sulla quale si costruisce addirittura l'identità nazionale futura. Dove questa declinazione politica invece non c'è una volontà politica di curvare in questa direzione quel movimento, questo verrà lasciato come un patrimonio diciamo alle mene dei fascisti, verrà un disconoscimento totale delle ragioni di questa gente, no? E anche naturalmente in quegli anni, diciamo, anche in quel torno di mesi, le urgenze sono proprio altre, non c'è la possibilità di stare a ragionare sul fatto che
per esempio i siciliani, ma poi in realtà la cosa riguarderà con meno esplosività tutta l'Italia meridionale, tutta l'Italia che è stata già restituita alla sovranità della monarchia italiana, no? È un fenomeno che a me impressiona da molti punti di vista, nel senso che poi il risultato finale di questa indisponibilità, se stiamo ai dati vecchi che venivano elaborati a metà degli anni '80, parliamo di 200.000 denunciati per diserzione e renitenza alla leva. Cioè, un fenomeno di enorme vastità e importanza che è completamente ignoto non agli attuali studenti o cittadini siciliani o nordici che siano, è ignoto a quelli che fanno lo storico di mestiere. Io tutte le volte che faccio questo, naturalmente non ovviamente a quelli che le hanno studiate queste cose, ma i colleghi, certo, ma insomma, ovviamente non stiamo pensando. No, in generale ai colleghi padovani, se cosa hai in testa, mi piacerebbe approfondire il movimento di Non si parte. Ah, che roba è? È la risposta più normale, insomma, che ti dà l'idea della costruzione di una narrazione, in questo caso il termine orribile che però narrazione, reinterpretazione della storia nazionale che ha fatto amputazioni e ha inventato di mastici che sono lontanissimi poi dal tenere, insomma, no? Su questo. E perché la cosa più impressionante ancora? Perché un grandissimo storico morto giovane, che magari se non moriva così giovane forse qualcosa avrebbe dato anche prima persona, cioè Nicola Gallerano, nel 1985 mette al centro di una riflessione sull'altro dopoguerra, quello cioè che parte con 1 anno e mezzo d'anticipo sul resto del dopoguerra, cioè tutta l'Italia centrale e meridionale, e lì assieme alla No, volevo dire la prefazione a Mariocchi Pinti di Enzo Forcella. Ecco, questi due nell'85 denunciano l'arretratezza, la cecità della politica, della storiografia italiana davanti a questa enorme questione mai affrontata, e questo è il 1985. Io scrivo una storia della Resistenza nel 2004, dove dedico le ultime 15-20 pagine a dire che scandalo, qua c'è una cosa grande, per dirla con Bersani, c'è una mucca enorme che passeggia nel nostro salotto e nessuno se ne occupa. Era il 2004. Ecco, adesso che siamo nel 2025, io sono più vecchio e stanco, ho il problema di aver lanciato l'ennesimo sasso, 20 anni fa nessuno ha detto niente, e quindi se voglio leggere qualcosa in proposito che connetta o cerchi comunque di stabilire dei rapporti fra questi due spezzoni di storia che non colloquiano, mi toccherebbe farlo, non so se lo farò, ma comunque non è successo ancora nulla, cioè tutto sommato. Anzi, diciamo, non so se Santo c'ha voglia, però diciamo, queste sono carte interessanti perché ci sono tutti questi materiali. Ci sono sia le carte sulle violenze, ovviamente legate al passaggio delle truppe diciamo alleate, ma anche tutte le carte su Non si parte, perché c'è nonché diciamo, un tentativo di raccogliere proprio un ragionamento su questa cosa qui, e ovviamente la storia di Maria Occhipinti un po' di più in Sicilia, però è vero che non si è studiato, credo almeno, però qua magari ne possiamo discutere anche con Manuela, però mi pare che non ci sia uno studio specifico, perché non riusciva a stare dentro quel canone nazionale che poi avevano potuto. Assolutamente vero che molti dei militanti, allora a me è capitato di raccogliere un po' di documentazione che poi darò a Santo, diciamo, in cambio dell'altro articolo, su questo, e la dimensione di massa anche è notevolissima, ed è vero, soprattutto ci sono militanti socialisti e comunisti. Un po' mi pare lo riconosca anche retrospettivamente Franco Pezzino, che è un dirigente del PC catanese, che prova in realtà poi a valorizzare un po'
una serie di episodi resistenziali in provincia di Catania, diciamo di tipo più appunto quello che dicevi tu, no? Però un po' deve anche riconoscere però che siano, diciamo, militanti di sinistra, non solo Maria Pinti, che in qualche maniera fanno quel tipo di opposizione, questo c'è. È vero che per le dimensioni, poi leggendo te, effettivamente sono impressionanti, però abbiamo anche forse nuove ricerche, tra cui appunto anche la domanda, abbiamo messo qualcuno a lavorare su questo tema. Solo una precisazione, ovviamente quando io dicevo la patria intendevo dire, come dire, una certa retorica patriottica che non qualifica mai quella patria, perché poi no, cioè, che ci sia questa dimensione appunto, questo sì, cioè, appunto citavamo Agosti, Capriolo che appunto insomma tutti, anche i comunisti hanno, soprattutto loro, però è una patria in qualche maniera qualificata, ecco, non astratta. Poi su questo il resto d'accordo. La nostra patria è il mondo intero, è un'occasione storica di dire se c'è da restaurare un onore e lo facciamo noi. siamo noi. Vabbè, del resto questa è in qualche maniera la linea di Stalin, no? Tutti della grande guerra patriottica. Della grande madre Russia. Io ho contato ormai più di No, bastava accenderlo. Ma non lo sapevo. Ci sono altri commenti? Filippo, Sì. questo. Sì, no, non è apparentemente una contraddizione, ma non lo è, perché bisogna capirsi sull'idea di secondo risorgimento, perché anche proprio da parte, ora poi correggetemi voi, da parte garibaldina e da parte del Partito Comunista si sottolinea in quel momento il legame col primo risorgimento e quindi Garibaldi, ma bisogna andare oltre, non è un secondo risorgimento che si unisce semplicemente al primo, non è la continuazione, è qualcosa che riprende ma va molto oltre, appunto le masse popolari, un'idea diversa di democrazia che non c'era, è il dibattito che c'è in Consulta, lo scontro fra Parri, come si chiama, e Croce. Fra Parri e Croce. L'Italia liberale cos'era? Per Croce la democrazia, la storia d'Italia di Croce è centrata su questo, cioè che l'Italia liberale è qualcosa di avanzato che lui contrappone alla Germania guglielmina di Bismarck, e invece per Parri lì la democrazia è un'altra cosa, la stiamo costruendo forse, no? Quindi c'è un nesso ma un superamento, per cui ci si rifà a Garibaldi per andare oltre il risorgimento, ci si richiama al risorgimento per andare anche oltre, cioè. Questa è un po' l'idea. Forse si può anche aggiungere però che mettere, ovviamente non sono i partigiani che scelgono di chiamarsi garibaldini, è una scelta precisissima della direzione, no? Così come di chiamare le brigate Garibaldi di brigate d'assalto, e questo è un modo per distinguersi da quello che in quel momento veniva chiamato l'attesismo, no? Scegliere cioè
è il personaggio più condiviso nella storia nazionale a qualunque livello, in qualunque zona della nazione. Cioè, mettere Garibaldi alla testa vuol dire anche rivendicare il proprio essere partecipi fino in figli di questa nazione. Sembra una banalità, però consideriamo che tra il 22 e il 25 i comunisti saranno in gran parte costretti o a inabissarsi nella clandestinità nel 43 i comunisti sono degli stranieri in patria, o tornano dalle galere e dal confino e quindi non vedono nessuno da anni, oppure arrivano addirittura dall'esilio. Quindi in questo senso rilanciare fortissimamente il proprio essere gli eredi della miglior tradizione nazionale. Allora da questo, per esempio, brigate d'assalto vuol dire combattere alla garibaldina. E cos'è il combattere alla garibaldina nell'immaginario collettivo? Sono quelli di Calatafimi, no? Cioè qua si fa l'Italia o si muore, si va all'assalto, chi se ne frega, eccetera. E quindi in realtà è un trincerarsi dietro è una scelta strategicamente, politicamente è molto comprensibile. C'è da aggiungere però che, non so se Filippo è d'accordo, ma quando si parla del secondo risorgimento, del patrimonio ideale che viene sotteso all'idea di qualificare la guerra partigiana come secondo risorgimento, il PC un po' ci sta proprio convinto dentro questa cosa, sempre per via di questa necessità anche di rinazionalizzazione, diciamo. Tant'è che, se non ricordo male, c'è un discorso di Togliatti. C'è un discorso di Togliatti che guasterà definitivamente ulteriormente i non buoni rapporti fra il giovane e brillantissimo Claudio Pavone, che scrive un articolo impeccabile demolendo, diciamo così, l'interpretazione della Resistenza come secondo risorgimento, a cui il partito e Togliatti in prima persona risponderanno con enorme con secchezza, direi violenza concettuale e verbale, insomma, no? Mi fa anche specie l'idea che nel 2011, quando si è celebrato il 150° anniversario, io sono stato trascinato in 10, 15, 20 conferenze su questo momento fondamentale della storia nazionale, e praticamente tutti quelli che mi hanno invitato, fossero ANPI, fossero istituzioni militari, il secondo risorgimento era di nuovo tornato straordinariamente, persino il grande De Luna in qualche modo ha contribuito parzialmente a rilanciare comunque questa idea di una continuità in quel momento, se non ricordo male. Sì, beh, certo, non avrebbe mai detto delle cose rozze come le mie, però io avevo l'impressione che un pochino a questo riconnettere, diciamo, a ritessere una storia di lungo periodo con alcune caratteristiche, forse un po', però può darsi che io abbia capito male. No, vabbè, poi al limite lo dico dopo. Beh, lì c'è il problema della Lega, quindi recuperare una dimensione nazionale nella lotta contro le istanze separatiste della Lega. No, l'altra cosa è il risorgimento, che ci ho pensato, che è fondamentale, perché ci si richiama al risorgimento. Qui è il nemico del risorgimento, è il tedesco, è in funzione antitedesca. Proprio in quella disputa con la RSI, chi ha tradito la patria? Siete voi che avete tradito la patria, voi siete alleati del tedesco, nostro nemico atavico, nel risorgimento, nella prima guerra mondiale e adesso. Infatti ora mi sono ripreso l'inno di Garibaldi che Radio Bari mandava in onda prima di tutte le trasmissioni, dov'era? Eccolo, che non ci leggo, Bastone tedesco, l'Italia non doma, che era scritto anche, mi ricordo, sui giornali, alcuni giornali clandestini delle formazioni garibaldine. Quindi c'è anche questo elemento che era molto utile nella guerra in corso per identificare il nemico e mobilitare contro il nemico, distinguendosi appunto dai fascisti di Salò, che invece erano alleati del tedesco. No, io basta. Come basta? Io sono a posto. Ne ho a sufficienza, sono le 7, sequestro di persona, basta.
Va bene. Se siamo tutti e tutte d'accordo e non c'è nessun altro che deve parlare, terminiamo qui. Vi ringrazio per la vostra presenza, ringrazio chi è venuto qui da fuori, Tommaso naturalmente anche che si è scappollato da qua. Sì, ma da Viale delle Scienze da un altro appuntamento. Va bene, grazie mille.